Bene, tutto il corpo in avanti, e qui, non troppo guardi, non troppo guardi, va ancora la stessa gamba a sinistra, alla stessa delle armi, un po' più. Non c'è, non per il corpo in abbiamo toccato il tuown x5, che, non troppo guardate precisione, Siamo arrivati in acqua. Vieni un po', devi tenere una rocca, provo ad andare su un sacco, vediamo quella, fai un passo in avanti, allunga le braccia, devi andare in quella direzione, adesso puliamo. Quando devi fare manovra, fai anche due vogate, anche più di tempo, due vogate, porti in modo che giri davanti e poi la fermi. Poi quando è stabilizzata, allora vai col mio inizio. Devi fare manovra, puoi anche scagliare dentro, a scappare, a scappare, allungare, fare in modo che la barca rimanga dritta. Così, vieni là così, non perderla. Controlla sempre la tua. Non perderla, vedi che stai andando premando, ecco, così, fermala subito. Vieni là. Non perderla. Così, vieni. Concentrata, stai concentrata su la direzione della barca. Appena pende, premando, vieni che vieni in acqua. Vieni che vieni in acqua. Adesso fermala. Prendi un po', non fermata in più. Recuperala. Recuperala, vai taggando, devi prenderla, prendi un po'. Cerca di non fare sinistrato. Appena pende, sinistra, premando, tieni l'acqua. Appena pende, adesso, parlando, tensione, la stai perdendo. E' incebrata. Subito, interventi, immediatamente. E' incebrata. E' incebrata. Così, concentrata, è la direzione, non perdere la direzione. E' incebrata. E' incebrata. e' incebrata. E' incebrata. E' incebrata. E' incebrata. non fa esserla, non fa esserla, vieni un po' fluido, l'onda ti gira la marca, non fa esserla in montaicana, ma主à d'un petro, non fa esserla, Bene. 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 E subito la che fa andare. Dobbiamo andare qui, ci sarai grandi. E... E' un po' premando, così vai contro l'onda, si vede da sport, e... E' un po' premando. E' un po' premando. E' un po' premando. Premi, premi un po' sull'onda, premi, premi, premi subito, premi, premi, premi sull'onda, premi, premi ancora, premi ancora, premi ancora, si vede la barca l'onda. E' un po' premere, fai a spazzere, grazie. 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 Vieni le gambe, bene, così, grazie. Bene, vai premando, vai premando. Grazie mille. Vai premando. Fai a spazzere, grazie mille. Veniremo. Veniremo. In acqua eremo. Gira il polso. Devi girare il polso. Giubito. Gira il polso. Così. Giralo. Non entrare in acqua. Non entrare in acqua. Corremo. Ecco. Ecco. Così. Giubito. Bene. Hai stabilità in questo modo. Se giri il polso hai la stabilità. Se entri con remota niente. Non hai stabilità. Cadi sopra. Perdi l'equilibrio. Benissimo. Così. Continua a girare il polso. Fai il polso. Così. Così. Ricordati. Tirare il polso bene. 觀 opolo. Fkle. E toito. Corro. Ricordati. Buda. Palazzo. Gamesischenze. Kadelo. Eberika. Firo. Carri. Viene là così, andiamo così, andiamo, andiamo, guarda bene, dire il posto, bene, andiamo così, sento questo vaporeggio, se adesso manca, è da subito, noi andiamo avanti, lui è spesso, andiamo così, viene là così, bene, ancora così, non muovere, viene in presa, attenzione, andiamo così, andiamo così, andiamo così, andiamo così, andiamo avanti così, andiamo, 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 stai fermando, girasselo bene il colcho e il ultimo, così, molto bene, tenila così, non perdila, tenila così, bene, stai fermando, così, bene, così, bene, bene, Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 brava. brava. subito. immediatamente. abiti. Ben. attenziamo. tenela così. brava. brava. quanti sono redetti? dobbiamo allontanarli. si tiene da fremando, vieni subito, il vento l'abbiamo giocato, il vento si punta contro, il vento, però, stiamo tenendo un po' fremando, sulle 11, anche se su una, sulle 11, così, un po' così, così, tenere così, il campanile della chiesa di San Francesco della linea, Sì! Grazie a tutti. Non perdere la piedina. E così. E' elegante. E' elegante. E' elegante. Bellissima. E' bella la barca e bella la signora. E' anche voi. E' un servato ragazzi. Anche voi. A te lì. La chiesa. Da Francesco della Lignano. Io ho mollato il fogante. L'è inizio da tenere. Non è in peso. In questo caso lì ho fatto la serena. A quel punto. Vedevi la barca andava. I baranze. Un premato. Lo dovevessi tutto a tenere lì in acqua. Per mantenere la linea. Per mantenere la rotta. Così. Molto bene. Oltre a tenere lì in acqua. Siamo in linea. Oltre a tenere. Siamo in linea. A te. A te. girare, fermala, fermarla, devi allungare le braccia, passo avanti, lunghe le braccia, fregni, la barca si gira, ruotando, la stai perdendo, stanca, sei stanca, filmelo, ce la fai o no? Sì o no? Sì, fai un passo avanti, quando vai in coccia, e la barca si, tienila, e tienila su campanile, devi porti il terreno su campanile, se la perde, a destra e a sinistra, devi ritenere sulla linea, sulla rotta del campanile, indegatamente, quando vedi che sta andando premato, tienila un attimo in acqua, la tienila un attimo in acqua, e la recuperi, adesso fermala, si gira nella parte opposta, bene, così, senta, tienila così, brava, brava, si gira la rossa, benissimo, benissimo, tieni la rotta, brava, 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 Adesso punta su di asometro, punta la trua su di asometro, come se è con la spalcatura di metallo, di penicelle. Vienela, controlla sempre, si interviene immediatamente, benissimo, continua così, sta dando addio, alla grande, bravissima, brava Teresa, brava, mi piace perché sento qui, bellissima come stai facendo Teresa, brava. Bravo, brava. Bravo, brava. Bravo. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.